Grazie a voi. Probabilmente sì. Sì, caro, che c'è di nuovo sul giornale? Niente di spaventuro. No, non credo. Le solite notizie, tanto varrebbe che fosse quello di ieri. Betty, questo bisogna ringraziare il cielo. Oh, ma è quello di ieri. Betty deve sbagliato a metterlo qui. Niente di più strano. Betty! Non stare a chiamarla ora, rigoberna. È la metà. Betty! Sembra sempre che io la prenda in castagno. Comunque, eccolo. Sì, certo. Pensate che è stato sabato? Domenico, signor, dove pensavo che l'avessi ricevuto non lì? Oh, sì, l'abbiamo ricevuta non lì. E io? E nella pausa di questo disguido, signor Debbie? Debbie! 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 E sembra la canzone di quel cattolo di moto, sì. Oh, oh, oh! Debbie, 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 Debbie... ...dé da! ...la grande stiniccia. Sì! E non ci troveranno mai. Ah, io lo vedo una situazione disperata, sì. Un disastro per la nazione. Sì. Ora, prendi bene, un rispettabile librettore con segretari e camminieri. Chi mi accuserebbe di scambio di cavalli? Chi? La polizia! La polizia! No! Nessuno! Passato! Noi faremo il più grande scambio di cavalli che abbiamo mai fatto. Rappimento del favorito Cardinal quando viene spedito in volo dalla Francia. Sostituzione con dolce lavanda che a stento si legge su di sotto. Sì, ma come si fa con lo stagliere francese che pioggia con Cardinal? Bene, allora andiamo a cercare. Ora, ho da dirti una cosa importante. Sì, ho scoperto un pannello sereno. Cosa? Sì, andiamoci una chiara. Sì, bene. Ehi, ma dov'è il freno? È in giro a gastonare la serba, pietro. Vedi questo pannello qua? Sì, lo vedi? Ci sono tre, due metri. Sì, un po' di tre. Sì, un po' di tre. Ma non è successo a niente. Guarda qui. Guarda. Buon anno, non è successo a voi. Sì, è bullo. Stratos, è assicurato. Sì, è bullo. Buon anno, signato. я спросito mi chavamo vedo a vostro chambio hotel mi chavamo Polignac Albert Polignac se è sicuramente mi conoscezza no. Mentre mi ha detto che… Ma sono qui il patrone? Deve che parlare al patrone? Ah, sì voi, messi, mi sono state piaciute di sapere con Carmelo. Mi sento che sei davvero contento qui qui voi? Ma cosa sono? La mia insistenza è conoscata. Questo non lo che dice, messi, dogmieri! Si, si, giusto, si, si, ma io dico che diavolo è lei, che diavolo ci farà qui? Se ne è padre Polissa, chi è se tu? E spero anche tu le domestiche le sue paparelli. Oh, per darci la buonanotte. Oddio. Noi stiamo diventando un attimino buonatoni, signore Danny. È notte, Miss Baxter. Notte. È Miss Baxter? Eh, sì. È sempre del tuo, vero? Eh, sì, giusto. Allora, è notte, Susan. È notte, John. Eh, Susan. Eh, sì, John. E che ne dici di su? Ah, va bene, è giù. Allora, è notte, su. È notte, giù. È su, è giù. È giù. Una pallotola mi ha forato il cappello. Lei è in stato di arresto. E perché? No, vai, resta della mamma. Fred, forse credo che entri, brida, che ti facciano saltare le gemmella. Fred, ti è... Eh, eh, sergente, io credo che ci sia stato un errore. Ma lei crede che ci sia stato? E allora noi? Eh? In piedi! Forza! Via! Andate a letto! Via! Via! Sì, ma non è stato molto soddisfacente. Ti stavo facendo una domanda. Prima che tu mi rispondessi mi sono svegliato, sciocco da parte mia, vero? Ma mi parte? Eh, potresti avere avuto una brutta risposta. Credo che ora lo saprò. Ma mi stai ascoltando? Sì, John. E io ti dico, posso farti una domanda? E tu dici... Eh, sì, John. E io dico, ma poi tu mi rispondi? E tu dici... Eh, sì, John. E io dico, allora te la faccio, eh? E tu dici... Sì, John. E io dico, posso baciarti? E tu dici... Sì, John! Attenti! Tanti gioverotto! E tu dici, John! che si interattivamente diventi nervoso oh finisco sulla temata stavo anche con la gamba a testa non si fasse la schiena se tirano uno, due, tre via via ecco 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 qua buono buono si colpetti sulla testa così vieni qui non vedo il perché te lo attento per la sua testa per poco me l'ho fatto spaccare la mia eh stavatore tranquilli tu l'hai in città eh vorò porò anteniamo prende un po' di zucchero è una gioia sei pericolo subito hay porò su porò su porò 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 su porò hey cosa c'è cosa c'è No ti stupano le mosche